È anche molto da racconto breve o brevissimo, e questo è un suo racconto tipico. È un racconto che ha a che fare col tema dello specchio, di cui abbiamo parlato appena prima, no? Si intitola Borges y yo, Borges ed io, che mette in scena un problema che, va bene, lo vive Borges e soprattutto come lo scrive lui, però non è un problema che noi non sentiamo, no? Cioè, quando noi pensiamo a noi stessi, che distanza c'è tra il nostro io, che magari non arriveremo mai a conoscere, e quell'immagine di noi che abbiamo costruito per il mondo professionale, per esempio, no? Che cosa c'è dietro e lo conosciamo? Forse no. È un piccolo labirinto anche quello. E Borges si pone questo problema. Da una parte c'è l'uomo, Borges, e dall'altra parte c'è lo scrittore, Borges. Quale dei due è più vero e conosciuto? E lui lo scrive così, questo racconto. Vediamo se riesco a farvelo arrivare. Proviamo di nuovo la doppia formula spagnolo-italiano? Prima spagnolo, poi italiano, va bene. Allora, appartiene ad una raccolta molto più tardiva della precedente. Siamo di fronte a un testo che a me piace moltissimo, si chiama El Hacedor, che è stato tradotto L'Artefice, del 1960. Il racconto dice questo: al otro, a Borges, es a quien le ocurren las cosas. Yo camino por Buenos Aires y me demoro, acaso ya mecánicamente, para mirar el arco de un zaguán y la puerta cancel. De Borges tengo noticias por el correo y veo su nombre en una terna de profesores o en un diccionario biográfico. Me gustan los relojes de arena, los mapas, la tipografía del siglo XVII, las etimologías, el sabor del café y la prosa de Stevenson. El otro comparte esas preferencias, pero de un modo vanidoso que las convierte en atributo de un actor. Sería exagerado afirmar que nuestra relación es hostil. Yo vivo, yo me dejo vivir para que Borges pueda tramar su literatura, y esa literatura me justifica. Nada me cuesta confesar que ha logrado ciertas páginas válidas, pero esas páginas no me pueden salvar. Quizás porque lo bueno ya no es de nadie, ni siquiera del otro, sino del lenguaje o de la tradición. Por lo demás, yo estoy destinado a perderme definitivamente, y solo algún instante de mí podrá sobrevivir en el otro. Poco a poco voy cediéndole todo, aunque me consta su perversa costumbre de falsear y magnificar. Spinoza entendió que todas las cosas quieren perseverar en su ser. La piedra eternamente quiere ser piedra. El tigre, un tigre. Yo he de quedar en Borges, no en mí, pero me reconozco menos en sus libros que en muchos otros, o que en el laborioso rasgueo de una guitarra. Hace años yo traté de librarme de él y pasé de las mitologías del arrabal a los juegos con el tiempo y con lo infinito. Pero esos juegos son de Borges ahora, y tendré que idear otras cosas. Así, mi vida es una fuga, y todo lo pierdo, y todo es del olvido o del otro. No sé cuál de los dos escribe esta página. Borges y yo. Se volete, proviamo a fare una rilettura in italiano, così il racconto non è trasparentissimo, bisogna capire questo sottile equilibrio tra Borges stesso come scrittore e come io, no?
L'uomo sente per certi aspetti di star perdendo la propria identità rispetto al prevalere dell'identità dello scrittore. Lo scrittore, che in fondo è l'uomo pubblico, no? È il personaggio. E dietro, cosa c'è dietro? L'io vero di Borges dov'è? Sta rischiando di svanire. L'uomo morirà, lo scrittore sopravviverà. Quindi c'è questo gioco di specchi. Allora, l'italiano, andiamo all'italiano. All'altro, a Borges, accadono le cose. Io cammino per Buenos Aires e indugio, forse ormai meccanicamente, a guardare l'arco di un androne o la porta che dà su un cortile. Di Borges ho notizie attraverso la posta, vedo il suo nome in una terna di professori o in un dizionario biografico. Siamo nel 1960 e oramai Borges è tra gli scrittori consacrati. Mi piacciono gli orologi a sabbia, le mappe, la stampa del XVIII secolo, il sapore del caffè e la prosa di Stevenson. L'altro condivide queste preferenze, ma in un modo vanitoso, che le muta negli attributi di un attore. Sarebbe esagerato affermare che la nostra relazione non sia di ostilità. Io vivo, mi lascio vivere, perché Borges possa tramare la sua letteratura e questo mi giustifica. Non ho difficoltà a riconoscere che ha dato vita ad alcune pagine valide, ma quelle pagine non possono salvarmi, forse perché ciò che c'è di buono non appartiene a nessuno, neppure all'altro, ma solo al linguaggio o alla tradizione. D'altronde io sono destinato a perdermi definitivamente e solo qualche mio istante potrà sopravvivere nell'altro. A poco vado cedendogli tutto, sebbene conosca la sua perversa abitudine di falsificare e di ingigantire. Spinoza intese che tutte le cose vogliono perseverare nel loro essere. La pietra vuole essere eternamente pietra e la tigre eternamente tigre. Io resterò Borges, non in me, ma mi riconosco meno nei suoi libri che in molti altri, o nell'elaborato arpeggio di una chitarra. Anni addietro ho cercato di disfarmi di lui e sono passato dalla mitologia dei sobborghi ai giochi col tempo e con l'infinito. Ma questi giochi oramai sono di Borges e dovrò ideare altre cose. E quindi la mia vita è una fuga e io perdo ogni cosa e tutto appartiene all'oblio oppure all'altro. Non so chi dei due stia scrivendo questa pagina, se Borges o io che sono Borges. Questo è il racconto. Un po' misterioso, un po' enigmatico, ma noi credo che sentiamo cosa ha acchiappato, no? della profondità di noi verso noi stessi, no? Chi siamo in qualche modo. Questa labirintica domanda che inquieta, spaventa, ci si perde, non avrà mai risposta ovviamente. E questo è Borges, con questa scrittura che vi dicevo magnifica. Si diceva che Borges è difficile, allora qui è stato menzionato Spinoza, però questo è un po', c'è una minima traccia di erudizione. Ma se anche non sapessimo chi è Spinoza, secondo voi ti crolla il racconto? No, perché tutto Spinoza è una maschera e lo scrittore è il personaggio, dietro c'è un'altra cosa. Sempre per restare su questo pezzo, questo testo, la cosa che abbiamo detto prima, Claudio parlava delle interviste, diceva che Borges diceva sempre quello che pensava, ma era sempre sommamente ironico, diciamo burlone, non andava mai preso sul serio, nel senso che ogni sua affermazione conteneva anche ciò che la svuotava. In questo brano stesso noi abbiamo sentito questi accenti di ironia di Borges, no? Che stemperano questa solennità, questo suo aspetto ieratico, anche nell'intervista di cui parlavo prima di Arbasino. Questo Borges aveva scritto qualche pagina valida, insomma, un po' così come un vezzo, è già
un Borges in avanzata età. Più avanti c'è quest'uso delle parentesi, voi non avete il testo, non lo vedete, ma è una cosa interessantissima della scrittura di Borges, perché mentre afferma, con l'uso delle parentesi smentisce o attenua o cambia quello che dice. Quindi dice io resterò Borges, non in me, seppure sono qualcuno, e prosegue, no? Ed è questo che lo rende, come dire, non voglio dire più umano, ma ce lo avvicina molto, secondo me, questa ironia, questo gioco nel quale ci coinvolge costantemente, a volte in modo benevolo, a volte non tanto, nel senso che comunque spesso si prende apertamente gioco anche del lettore, no? Questa costruzione che è tutto un artificio, è la Sedor l'artefice, e i suoi racconti si intitolavano Finzioni, che è uno dei libri più noti, no? Proprio a dichiarare anche questa natura di artificio della scrittura e del reale, e anche questo qui credo che tenda, questo brano tende anche a dimostrare questo, non solo in questa distanza tra l'io intimo, personale e quello che si proietta all'esterno, ma anche in questa dissoluzione del grande io, no? Nella moltitudine, in questa anche scomparsa dell'autore che viene parlato dalla tradizione. E allora l'altra cosa che volevo dire è quindi che sì, Borges è un grande autore, ma come lui stesso si definisce anche un grande lettore, e visto che siamo in questi giorni nel salone del libro, la lettura al centro, c'è la scrittura ma c'è tantissima lettura, quindi Borges stesso dirà che lui ha scritto poche pagine originali, è scritto e attraversato da, come dice qui questo testo, il linguaggio e la tradizione, e quello resterà al di là della sua persona, secondo me anche in questo paradosso, no, di un Borges che dice queste cose quando è già il grande Borges, dire che ci può affascinare, ci può dire molto anche rispetto al tempo presente, a un certo culto della personalità, a certi narcisismi, insomma. Grazie. Fammi solo fare questa chiosa, una frase molto bella di Borges era proprio questa: sono molto più orgoglioso dei libri che ho letto di quelli che ho scritto. Bueno, a ver, en esta segunda, volviendo un poco en el tema del Borges personal, ¿no? Creo que una de las cosas tal vez que hayan marcado su imagen pública es el tema político en Borges, que yo creo que ha sido Borges tremendamente maltratado, intencionalmente maltratado con respecto a sus posiciones políticas, sin entender bien cuál ha sido su evolución. En cualquier caso, Borges nunca se atribuyó, a diferencia de otros escritores, ahora no sé lo que pasa en Italia, pero que lo que pasa en España, que tienen una columna y sí se atribuyen el análisis político y bajar línea a la sociedad de a ver de qué hay que hacer o qué está bien y qué está mal. Borges dijo que él nunca podía dar. Cuando yo le hice la primera entrevista le pregunté qué consejos le podía dar a los jóvenes y él me dijo: yo no puedo dar consejos, y yo no he sabido hacer mi vida, mi propia vida, no los políticos dan consejos. O sea, él, y en un momento y otra vez dijo que incluso él no debería ni dejarlo votar porque de política no entendía nada. Simplemente era un ciudadano que decía lo que pensaba, y las veces que ha dicho algo que después del tiempo le mostró que no fue adecuada esa opinión, la ha rectificado, cosa que me parece, digamos, muy importante, porque es verdad que Borges, como millones de argentinos que después han dicho que no y se hicieron los democráticos, apoyaron la dictadura militar ante un gobierno insostenible de Isabel Perón, y cuando él vio el resultado firmó solicitadas de las madres de Plaza de Mayo, luego hizo escritos por la vuelta de la democracia y demás. Y hay un poema que a mí me parece, volviendo a los tentos, lamentablemente se lo van a tener que aguantar en español nada más porque no tengo versión italiana, que es un poema que publicó en su último libro de poemas, Los Conjurados, publicado el mismo año en que él murió, un poema que se llama Juan López y John Ward, que en la primera versión que publicó en el periódico se llamaba Juan López y Juan Ward, y Alicia Jurado le dijo: ¿por qué traducir el nombre si todo el mundo sabe que Juan es John? ¿No? Porque quería hacer el paralelo
Es la historia de dos chicos jóvenes que uno había estudiado, profesaba el amor de Conrad, dice, porque que le habían enseñado en un aula de la calle Viamonte, que era donde estaba la antigua Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad de Buenos Aires. Uno había nacido al lado en el Río de la Plata y otro había nacido por donde caminó Father Brown, pero lamentablemente, obviamente uno era un inglés y un argentino, que se encontraron, dice, en unas islas demasiado famosas, que fue las Islas Malvinas, que ustedes saben, que provocó la guerra con Inglaterra, ¿no? Entonces a mí siempre me ha parecido un poema, un canto a la paz y a la visión no nacionalista, integradora y pacifista que Borges tenía, ¿no? Entonces lo voy a leer, pero solo en español, te digo. Dice así: Juan López y Joe Borges. Les tocó en suerte una época extraña. El planeta había sido parcelado en distintos países, cada uno provisto de lealtades, de queridas memorias, de un pasado sin duda heroico, de derechos, de agravios, de una mitología peculiar, de próceres de bronce, de aniversario, de demagogos y de símbolos. Esa división, cara a los cartógrafos, auspiciaba las guerras. López había nacido en la ciudad, junto al río inmóvil. Ward en las afueras de la ciudad por la que caminó Father Brown. Había estudiado castellano para leer el Quijote. El otro profesaba el amor a Conrad que le había sido revelado en un aula de la calle Viamonte. Hubieran sido amigos, pero se vieron una sola vez cara a cara, en unas islas demasiado famosas, y cada uno de los dos fueron Caín y cada uno Abel. Los enterraron juntos. La nieve y la corrupción los conocen. El hecho al que me refiero pasó en un tiempo que no podemos entender. Muchas gracias.